giorni insieme a me, muovendo abissi di perché, sera insieme a te, scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà. Le onde orizzontali, incredibilmente immobili nelle tue coppe, e anche lei è abbarbicata ad una rocca, non rocca, tremula al gusto intenso, all'odore impalpabile, al calpestio lontano del solido sconosciuto. Bizzarre, prorompenti, oltre comode fettucce, e anche lei perversa nella tua cuffia, non oggi, gracchiante, oh sì, ancora, ancora, alla voce affanno lontano del solito sconosciuto, morbidamente accarezzanti in lungo la tua schiena arcuata, e anche lei discinta sul gran pistillo, non oggi, esuberante a lieve dondolio al vorticoso affondo tra le tue labbra del solito sconosciuto. Tu, Lady, signora dei tuoi tempi, trasformi in jazz la tua monotonia. Se poi mi chiami, oscura il lume sul divano, alza i capelli al cielo, abbassa a terra gli indumenti, socchiudi gli occhi, respira un sogno, dimentica di esistere. Io vengo per cambiare lo spartito. Segni l'inganno di Ignazio. Non so se quando avrei smesso il flamenco sul capitello in fumi d'antico alzando gli occhi olè al simbolo vorrò sapere se il nome ti assalirà compresso tra un tacco e un nudo. Il nome ti forzerà, bagnato tra cosce e il ritmo, il nome mio al simbolo. Lenta sui fianchi la gonna ruota, pavoneggiando alpera, rossa e nera, il sangue la sfida. Prima in corrida, lenta sui fianchi la fiamma e la fine. S'attarda
il nome mio al simbolo. Non voglio sapere se. Se l'attimo dopo, a braccia alzate, olè, si atterra inginocchiata a capochino. Io fui mortale, macroscopiche assoluzioni. Macroscopiche assoluzioni per chiodi infissi nella mia coscienza, padre, con benna estirpo ad una, tra scricchiolanti cantilene strascico avvolti in fogli fitti di poesie. Nel nostro tempo di inutili menzogne. Né sia truce in questi occhi non più asprigni lo sguardo austero dei tuoi decreti, padre. Nel banno infisso sul muro di gomma impiastricciato dalle mie storie fascinose, dove io mi nudo in voglie e volti in veglie, madre. Tra dolci inganni, che non sono tradimenti. Ci sia indulgenza, se non perdono, per la mano che respinge i miei sorrisi, per la mano che raccoglie le mie lacrime. Io fui mortale. Un tempo ero un castagno, fermo nella tempesta. Tra
i miei rami fiorivano i nidi, sempre in festa. Vennero i boscaioli. Io caddi senza un grido. Ora sono il tuo letto. Non sono sempre un nido. Agli angoli degli occhi di Bruno Mancini. Agli angoli degli occhi, sotto pigrizie amiche, prepara a morte nostalgia. Passa più parti, lampo di tempo indietro, indietro secoli, e sempre come sempre. Cambia, se non adesso a morte. Alla viola nasce il pensiero e posso ancora muovermi, venirti accanto e senti la corteccia vecchia e inutile. Questo è un video per l'associazione Dire del presidente, giornalista e poeta Bruno Mancini. Sono delle poesie da recitare e lo faccio con molta passione. Forse fu un bene padre fermare la tua storia col mandorlo fiorito. Chiudere gli occhi senza aspettare il gelo d'inverno, lasciando nei tuoi figli l'eredità di vivere. Avevi già provato a masticare come un boccone il pane reso duro nelle battaglie quotidiane. Stanco. La sofferenza del tuo immenso vuoto. Noi la sentiamo come un fuoco vivo. Vivo, sempre vivo, perché è diverso il sangue quando sta uscendo dalle tue ferite. Ha un altro suono l'urlo, quando è parte di te, della tua carne.
Per te fu un cielo bello, un cielo terzo, e dal tuo sguardo ti sembrò un miracolo il non dover portare sul Calvario la croce dell'amara solitudine. Forse fu un bene padre. Io fui mortale nel manto unisono, nel manto unisono che scioglie i tuoi silenzi in sordi affanni della mente, io vate di leggio il fato e il nulla, e sosto sugli appigli del pudore. Abisso intero, un moto a tromba d'aria, risucchio turbinoso d'apparenze terrene, mentre tu trami un ritornello. Cicala, ti voglio. Ancora più si spandono tra incassi attanagliati, nessuno sa fermarli, contorti frammenti di un dissennato pazzo dei sentimenti. Ma il centro è immobile. Mai vissuta. Non è facile far ridere una donna triste. Oscillava l'amata in delicate armonie di tristezze e tenerezze, invasa oltre capienza del suo pensiero da lontananze tenebrose, resa sbilenda, sghemba, sbieca nel quotidiano frammentare, brandellare, frantumare, filanti attese di ritorni. E sempre Mario sapeva sprigionare i suoi sorrisi. Che vale essere angeli 100 anni se un tocco di follia mi uccide il corpo e lascia anime deserte.
un po' confusi, nel prima con il poi, avvinti e tu mi inviterai, infine mia, al brivido più lungo.